Il blitz della squadra mobile di Milano è scattato questa mattina all'alba, un'operazione della polizia coordinata dall'antimafia. 15 persone sono state coinvolte, 8 sono finite in carcere, per 4 sono stati disposti gli arresti domiciliari e per gli altri 3 il divieto di dimora. Tutti sono ritenuti responsabili di reati ambientali, avendo gestito abusivamente 37.000 metri cubi di rifiuti. Le indagini erano partite dopo il vasto incendio che si è sviluppato lo scorso 14 di ottobre a Milano, in via Chiasserini. Ora i nuovi sviluppi dell'inchiesta hanno toccato anche il nord-est. Quasi 9.000 tonnellate di veleni sarebbero sotterrati nelle campagne tra Trecenta e Giacciano con Baruchella e ci sarebbe il rischio di nickel, cromo, piombo e cloruro nascosti nelle strade di ben 19 comuni polesani. Non solo, ma gli investigatori avrebbero accertato che 2 aziende della Bassa Veronese sono coinvolte. In pratica sono accusate di trasportare e gestire abusivamente ingenti quantitativi di rifiuti, tra cui scorie e ceneri pesanti, materiale che serviva per realizzare strade interpoderali tra Veneto, Emilia-Romagna e Lombardia. Le persone coinvolte, invece di far confluire rifiuti nelle discariche autorizzate o nei termovalorizzatori, gli intestatari di almeno 6 aziende abbandonavano i rifiuti all'interno di capannoni posti su terreni intestati o affittati, anche con il coinvolgimento di prestanome. Questo sistema ha permesso ai criminali di avere un guadagno stimato intorno al 1 milione di euro. Le zone interessate dallo stoccaggio abusivo sono state individuate in provincia di Venezia, Lodi e Verona. La polizia ha anche accertato che i rifiuti provenivano per buona parte dalle province di Salerno e Napoli.